cazzo! Non ci volevo neanche venire. Interrompiamo il servizio per una notizia straordinaria. Questa Honda Civic del 1991 con motore VTEC, 160 cavalli, una carrozzeria da sogno, degli interni mozzafiato e uno scarico che fa un sound da brividi potrà essere tua, nel tuo garage, il 17 aprile. Come? Ve lo spiega subito Ginny from the Lakes. È semplicissimo ragazzi, basta partecipare al concorso DB Fuel, andate sul sito, acquistate il file digitale con gli sfondi della Civic, sarà il vostro biglietto per poterla vincere. Più biglietti acquistate e chiaramente più aumentano le vostre possibilità di potervela aggiudicare. E una cosa in più ragazzi, ve la consegneremo a casa, io e Freddy, personalmente. Affrettati, vai su dfuel.it, acquista più biglietti che potrai, perché sono limitati e tra poco c'è l'estrazione. Vai! Ladies and gentlemen, welcome back in a new video. Inizio parlando inglese perché questa macchina in Italia non so cosa ci stia facendo. È uno dei sogni da quando sono bambino, poter mettere i miei piedini su una lowrider vera. Signore e signori, oggi il Cico ci degna della sua presenza e del suo mezzo di punta, la sua ammiraglia. Una Chevrolet grande come una casa. Enorme, sono 5,50 m, larga 2,5 Motore scarso. 16 posti, come al solito, 7 cavalli e 2 asini, ma ha questa particolarità. Può circolare su 3 ruote, storta, sopra, sotto, di fianco. Mi sono sempre chiesto come facessero quelle auto e oggi ci spiega velocemente, perché è davvero tanto tecnica, quindi è inutile che ci va a spiegare troppe cose. Ci spiega davvero cosa c'è nascosto, come si fa ad utilizzare, dopodiché prendiamo e andiamo a farci un giro con lui in the middle of the city of Milan. Vogliamo sapere, Cico, che auto è? Come ti è venuto in mente di fare sta roba? Perché hai scelto l'olio e non l'aria? Quanto ci vuole per costruire una macchina e quanto può costare fare un'auto del genere? Questo è un microfono immaginario molto bello. Comunque, una Buick Stradale dell'87. Una Chevrolet grande come una casa. Ho detto Chevrolet, è una Buick. Ha sbagliato. Vabbè. Prima avevo una ad aria, ho deciso di fare idraulica perché avevo comprato una Cadillac che non potevo targare, allora ho detto, compro questa che è lo stesso modello, stessa base e parto a fare tutto l'impianto su questa. Metterebbe sottotitoli, lo so. Sì, lo so perché non si capisce niente. È così. Sono 4 pompe, una per ogni ruota, sono idrauliche, hanno 3 relè che funzionano come fusibili, 2 batterie, quindi va a 24 volt, c'è un telecomando che puoi usare anche da fuori, che lo tirerò fuori, adesso no perché devo svitare tutto, lo tiriamo fuori e vedremo un po' di movimenti. Ragazzi, ci sono una quantità di tubature, una quantità di connettori, cavi, relè. C'è un suo alternatore apposta a 24 volt per caricare solo le sue batterie, oltre al suo 12 volt. Tu mi spieghi la differenza tra olio e aria. Perché hai scelto olio e perché hai abbandonato l'aria? L'aria mi piaceva, si abbassava tanto, ma l'altezza di guida erano 10 pollici più o meno. Invece io volevo una cosa che vada in 3 ruote. Avrei voluto che saltasse, ma non salta. Quindi solo l'olio ti porta a poter alzare proprio la ruota e a passione dell'olio è assurda, come vedrai. Tu hai fatto dei rinforzi del telaio spaventosi? Sì, ho dovuto rinforzare il telaio, il ponte e fare dei fazzoletti e una putrella. Fazzoletti di ferro, ovviamente, che sono fazzoletti di ferro sulla lamiera per rinforzare il lato, così non flette quando alzano il pompante. Anche lo stesso, lo so, non si capisce un cazzo. No, sono delle modifiche che uno che non ragiona con una lowrider dice ma che cazzo di lavori sono? Sì, lo vedrete nell'immagine, perché è spiegarlo difficile. È tutto non automotive, dici ma questo è matto. In realtà ha tutto un senso perché... Taglia e cuci, tutto taglia, cuci. Perché per arrivare a una macchina che si inclina, va in giro storta, ritorna dritta, sicuramente avrai spaccato un bel po' di roba per arrivare... No, sinceramente mi sono informato su internet, ho guardato lì e ho detto devo fare quello, facciamo. Quindi questa la storti come vuoi, non puoi saltare perché per saltare le macchine degli sfi. Ci volevano 48 volt, ci vogliono più batterie e sinceramente a me piace così, voglio solo il 3 wheel. Perché questa macchina qui la cosa figa qual è? Che lui ha tenuto il diametro delle gomme originali e quindi quando la macchina è tutta low, quindi in posizione base, la macchina è una macchina normalissima e da quanto mi dice, dopo usciremo e mi dice che è guidabilissima come un'americana normale.
questa è una cosa che differenzia da una macchina da show che va benissimo, fa molte più evoluzioni da ferma o per lo show per quei 3 minuti, poi la macchina devi caricare sul carrello perché al primo tombino o si stacca una portiera o tu hai un colpo di frusta. Perfetto. Va bene, io voglio vedere il joystick posteriore. Ok. Ah, è automatico? È automatico, è idraulico. Bene, questo qui ragazzi è l'oggetto che abbiamo più sognato, più guardato nei video di YouTube dal 90 ad oggi. I bambini con i joystick. Quando vedevamo quelle immagini di quella gente che a 10 metri dalla macchina dava i pulsanti e l'auto saltava come una bestia, ve li ricordate? Fino a quando cappottava. Tutta roba costruita a mano? No, questo c'era già nel kit della Cadillac. Cioè che la Cadillac vende il kit per alzarla? No, ce l'aveva la Cadillac già montato. Lo fanno in America sta roba qua. Vendono comunque la carcassa, i joystick, le leve, tutto già pronto per vedere cablare e basta. Vediamo un po' di evoluzione. Never see me coming, I'm a landmine. Yeah, I ain't taking orders in command like. Yeah, you about to see me on demand like. You know on demand. Quanto tempo ci hai messo a farla? Diciamo che l'ho fatto a tempo perso da Roby PMC, quindi non saprei dirtelo, però ci avrà messo un anno fra tutti i weekend, feste, Quindi tutte le fate test di sere. fare? Terze, devi provare, fare alzare, provare le altezze, a volte non viene come pensi, nonostante fai tutte le misure convinto che va bene, poi provi, non si alza, quindi carichi più peso dietro, c'è gente che mette anche i pesi proprio da palestra. Cosa può costare fare un impianto così? L'impianto in sé costerà 3.000 euro, montarlo sinceramente potrebbe costarti anche 3.000 euro, penso. Se non ti fai tu le piastre, se tu non Se sai. no, farlo fare a qualcuno penso che ti costerà sui 3.000, però penso e non sono sicuro di essere l'unico in Italia che l'ha fatto. Di solito la comprano già fatta. Ok, quindi se Però volete non ne fare sono un sicuro, impianto però. rider sapete chi chiedere. Al Cicco e a Roby PMG. Bene, io mi sono anche rotto le palle di guardare sta macchina parcheggiata, non vedo l'ora di uscire da qua, perché secondo me fin quando parli, joystick è una cosa. Se fai il bravo te la faccio anche guidare. Io Vediamo. Ho capito che me la faccio addosso, come al solito. Vediamo. Sarà come andare in aereo, che non sai quello che succede. Andiamo on board. Knocking, boots Bruno on Miley. When I pop out like likeness, polished, briefcase, no wallet. Just blew a bag like Scotsman, killed that. In the AM, going real fast. UK, honey at the drill, that bondsman. Bailed out, no conflict. Might have said I love her, but I never made a promise. She wants No! Raga, ma che cazzo dici? Ma sei il numero 1! È la cosa più figa dell'anno! Ma la cosa di brutto è che è velocissimo a scendere e quindi ti sembra di quando prendi gli avvallamenti, quelli veloci, tipo con gli sci al ring. Vediamo la prossima rotonda cosa succede. Io non vedo l'ora di vedere cosa hanno fatto le videocamere da fuori. Non l'ho mai vista da fuori. Che mezzo! Ignoranza. Ho sempre sognato di salire sopra. A chi lo dici? Io ho cominciato con la DS, che quando ho visto la DS da lì ho detto... La Citroen? Sì, Quella che vendeva su e giù da sola? Pazzariel. E da lì è nata la passione. Poi ho fatto con un'aria e adesso mi sono fatto quella idraulica. Perché l'aria si alza poco, invece questa è ignorante paura. Questa è cattivissima. Andiamo con questa. Questa rotonda è enorme. Che cazzo fai a vedere? Io vedo proprio quell'anno che vedo. Com'è Ma io non Alberto? vedo niente! Wow! Adesso facciamo così, adesso la guidi tu. No! Te la faccio guidare un po', dai. Guido io? Sì, scendiamo un po'. Ok, Tocca a me? tocca a te. Ci volevo neanche venire. Facciamo il cambio, ragazzi. Cambio. Ragazzi, che bello il manettino della GM. E fin qui è un'americana normale, raga. E come rimbalza? E già qui comincia a capire che c'è qualcosa che non va. E dici, ma l'assetto originale? È quello normale, quell'altro tira Tutti e due? No, uno. Sinistro. Non ci facciamo mancare niente. Ok, pronti? Questa è bella. Aspetta, Frena. mi dico cosa devo fare. Oh.
Oh. Vado? Vai. Comincia a strozzare. Accelera un po'. Accelera, non aver paura. Oh, ma si vede di brutto. La giostra, so io raga. che sia vero. Guarda la rotonda come si riempie adesso, vai. Accelera un po' di più, così gratta qualcosa. Raga, è una sensazione incredibile. Sembra di essere Guarda in come si ferma aria. la rotonda, guarda come comincia a... Sembra di volare. Sembra di volare, ragazzi. Oh mio Dio. C'è tutta la città ferma a guardare un'auto su una ruota. Che spettacolo, raga. Ma tu sei matto. Ok. Una sensazione invivibile prima d'ora. Di là dice, ok. Tira di qua, destra. Destra. Così si fa? Sì, perfetto, scendiamo. Sei un pazzo! Ma come cazzo si fa? Te l'ho È una detto. cosa fighissima! È divertente, dai. È figo vero. Ma sei fuori! Dai, ti sei cavata bene, oh. Per la prima volta che guido un Porca- low. Ci vuole un allenamento a volte, invece Fede sa guidare pure un low rider. Pure quello sa guidare. Porca miseria. Che figata, raga! Spaventoso. Ma comunque la cosa bellissima è che è un'auto normale. Sì. Cioè, E da fuori tu non vedi niente, cioè non è come l'auto a non lo puoi tuning. capire. Tu non lo puoi sapere se Cioè, questa qui è una low rider o no. lo Tante volte ho pensato come fosse guidarla. È davvero figo come E dicono. questo per noi abbiamo rotonda. Madonna, ogni volta che si alza sembra di ribaltarsi. cioè, Accelera. Ogni volta che scendi Ti devi abituare. sembra che tu stia per morire. Ti devi abituare, perché poi lo sterzo fa il cavolo che vuole lei. Che figata, raga! Che macchina, che esperienza, è un'esperienza! È come il lancio dall'aereo, cioè hai quei vuoti d'aria, quei movimenti che sono completamente innaturali su qualsiasi tipo di auto, che ti lasciano attonito. Bene, torniamo in B-Fuel.